Siamo nuovamente qui in presenza di uno sfondo virtuale perché andiamo a raccontare di nuovo una funzione della libreria di Google Apps che riguarda questa volta la musica. Purtroppo questo servizio non ancora arriva in Italia, non arriva ancora in Italia, al contrario. Quindi ci avremo sempre dell'ausilio della VPN, grazie ovviamente a NordVPN, per andare a vedere questo servizio, più che altro a sentire. Bene ragazzi, sono Gennaro, in questo canale si parla di applicazioni e accessori legati al mondo dello smartphone. Ogni tanto ovviamente abbiamo anche l'intelligenza artificiale che ci aiuta sempre a creare i nostri contenuti. Quindi prima di andare avanti vi chiedo di iscrivervi al canale, se volete azionate la campanella per ricevere notifiche dei video che posterò e andiamo a vedere ora nello specifico Google Apps Music FX. Anche per il servizio che riguarda la musica ovviamente bisogna usare la VPN. Purtroppo non arriva ancora in Italia, però non ce ne faremo una ragione e lo utilizzeremo tramite la VPN. Perché è interessante questo servizio? È un po' primitivo se vogliamo, però interessante per tanti aspetti. Innanzitutto possiamo creare canzoni fuori dai diritti d'autore, quindi possiamo utilizzarle ovviamente nei nostri reel, nei nostri storie, nei nostri intro, anche perché la durata non supera i 120 secondi, mi sembra che sia più o meno questo, adesso andiamo a vedere. L'interfaccia si presenta più o meno come ImageFX, vedete che praticamente l'interfaccia è la stessa. Qui ci andrà all'interno il testo che descriverà la nostra canzone e poi ovviamente qua abbiamo un po' di cose da poter aggiungere oppure far generare, e qua sotto di qua abbiamo il player e qua sotto abbiamo le impostazioni. Le impostazioni cosa sono? Innanzitutto troviamo come per ovviamente ImageFX, io ho sbagliato l'altra volta, correggo il mio errore. Ovviamente se si lascia il lucchetto non bloccato, a quanto pare sbloccato, la velocità aumenta, se si blocca invece la velocità di renderizzazione, di generazione si va a diminuire. Qua invece abbiamo i secondi, vedete che possiamo andare fino a 70 secondi. Noi ovviamente ci terremo sui 30, se no la canzone non finisce più. E qui possiamo generare anche un loop, praticamente dovrebbe teoricamente generare una canzone che poi mettendola in ripetizione dovrebbe, come dire, ricominciare da capo, e anche perché ce la fa ascoltare, ok, da capo, quindi possiamo togliere il loop, chiudere le impostazioni e andare a vedere, cioè veramente a sentire che cosa può generare. Ecco, se io adesso vado qua sotto, vedete, il funzionamento è lo stesso, ok? Altro c'è scritto qua, vedete che posso andare così e vado a cliccare su una parola, vedete che mi ha inserito questo. Io adesso do diciamo il tasto generate e lui va a generare il primo brano, ok? Quando il brano sarà generato qua si chiarirà vedete questo pannello e potremo andare a sentire. Andiamo a sentire. Ok, vedete che sentite, soprattutto non vedete, ma la storia non è ok, non è tanto brutta come sembra. Qua sotto alla fine abbiamo ovviamente quanti secondi ha suonato, cioè quanti secondi ha suonato finora e quanto è la durata, vedete 30 secondi. Poi ovviamente possiamo andare qui e possiamo andare a copiare il prompt, quindi per tenerci un'altra volta, oppure andare qui e metterci la stessa cosa se ci è piaciuto o non ci è piaciuto. E qua abbiamo la possibilità di scaricare il nostro brano e qui sempre di condividere il link della nostra canzone appena generata. Ma se possiamo osare qualcos'altro, non so, ci vogliamo, io mi invento, io non, allora facciamo fisarmonica. Vediamo che succede. Ecco qua vedete è 1 di 2, quindi vuol dire che ha generato adesso la seconda canzone, quindi ci potremmo sentire. Ah, qui ne ha generato addirittura 3, 4. Sentiamo un po' cosa ha fatto. Sentite, ha preso questo ritmo.
qui navighiamo. Ecco, se noi adesso volessimo fare una cosa all'italiana proprio, ok? Possiamo fare così, cancelliamo tutto, mettiamo valzer, vediamo cosa fa. Di scrivere giusto fisarmonica perché sennò. Ok, sentiamo cosa fa. Adesso praticamente genera due canzoni per due brani. Adesso 4-4 dovrebbe andare a 6. Eccolo qua. Diciamo che il valzer non è il suo forte. Questo sì. Capite? Noi ci aggiungiamo uno strumento, per dire, adesso io ci vado ad aggiungere piano, poi possiamo metterci ovviamente la velocità, slow, fast, un sacco di cose, ok? Possiamo aggiungere, vediamo sotto, che abbiamo un sacco di argomenti da utilizzare e da aggiungere. Perché io sono sperimentoso, sapete che... Sentite? Vedete che lui aggiunge mano a mano uno strumento, quindi adesso possiamo andare a fare così, mettere sotto, vediamo un po' cosa ci abbiamo, andiamoci, ecco, se vogliamo fare generare altre cose facciamo così, altro, andiamo a generare altri, ecco, funk, sarà funky penso, mettiamoci poi guitar solo, vediamo che succede. Deve fare un ritmo funky e generare un riff di chitarra solista. È anche abbastanza veloce, con 10 secondi, ma anche meno. Hai capito che storia? Poi ci possiamo aggiungere anche, sotto c'è scritto fast, cioè sotto c'è scritto intanto appare, possiamo aggiungere fast e dovrebbe la canzone andare più veloce, ok? Sentiamo un po' cosa ci dice. Sentite, non la fa più veloce, ok? Il solo non l'ha preso, quindi togliamo, mettiamo un po' adesso invece slow, sì che c'era già, ovviamente potevamo selezionarlo con i menu discesa, come facevamo per i Image FX. Vedete che è carina, ok, come cosa, sperimentare un po' questa, diciamo, nuova tecnologia. Ok, qua sotto tra l'altro qua c'è la bandierina, quindi possiamo andare a abbiamo altre voci, possiamo questo contenuto cioè queste sono cose sempre di privacy, sappiamo che la privacy non esiste. Ci abbiamo il tasto ricomincia che praticamente cancella tutto, ok, e qua invece non mi sento fortunato, ma non mi sento fortunato e lui genera praticamente una musica per noi, ok? Quindi come diciamo siamo abituati sempre a vedere in Google. Ok? Mi ha fatto una marea. Quindi genera due canzoni e poi noi possiamo sempre andare qua e cambiare questi parametri. Quindi ragazzi, sperimentate perché la cosa migliore è sperimentare sempre, ma non è finita qui. No, non finisce qua la storia, ragazzi, la storia non finisce qui perché abbiamo un'altra parte. Come abbiamo visto MagicFX, qua abbiamo ovviamente un po' di help che ci dice come bisogna usarlo, ok? E qui abbiamo sempre il feedback, eccetera, eccetera. La parte interessante, non più interessante, la parte interessante è questa parte qua, DJ, che delle volte non funziona per sovraccarico di tracce, quindi
smetterà di funzionare, dopo qualche minuto riprenderà a funzionare. Questa parte qua cos'è? Non è altro che un mixaggio di non solo di brani ma di strumenti. Adesso vi faccio sentire intanto cosa ha generato, andiamo a fare play. Ok, sì, non è, ecco, lasciamo perdere le tonalità, lasciamo perdere i riff, lasciamo perdere gli accordi, lasciamo tutto perdere perché ovviamente è sperimentazione. Innanzitutto qua abbiamo quanto deve essere presente, ok, il nostro strumento, quindi più andiamo verso sinistra e il nostro strumento è meno presente, più andiamo a destra e più lo strumento è presente. Qui abbiamo la cosa di poterlo mutare e cancellare. Quindi perché questo? Vi faccio vedere subito perché. Sentite, lui in qualche modo, ok, esegue un mix, ok, un mixaggio, ok, di questo che sto facendo. Adesso io libero questa traccia e ovviamente ne muto un'altra. Anzi, due. E ogni tanto. Ecco, se la cosa non funzionasse, questo tasto ci permette di rigenerare tutto, ok? Quindi facciamo così. Ok, questo è un ritmo di samba. Adesso io faccio così, vado a cancellare. Ok, vado a cancellare tutti gli strumenti e lascio samba. Ok. Faccio rigenerare perché ogni tanto si incastra veramente. Andiamo. E qui ci scrivo adesso lo alzo di volume. Avete capito? Ok? Ecco, la cosa che non si può fare in questa sessione è sia controllare la durata sia scaricare il brano, quindi non si può. Se vado qua, vedete, abbiamo questo, diciamo questa parte qua che la temperatura sarebbe poi il volume generale di tutto, ok? E ovviamente possiamo anche le impostazioni, possiamo resettarle. Niente di più, ok? Non abbiamo niente di più, non possiamo andare a agire sulla velocità, non possiamo scaricare il brano, quindi questo è solo, penso, per una cosa live, ok? Fare live. Qui possiamo andare a cancellare il tutto, ok? E possiamo ovviamente andarci a inserire anche qua sotto qualcosa di già pronto, ok? Quindi andiamo. Sentite che lui mixa sempre quello che c'era prima con questo, ok? Ma adesso non sempre queste cose possono funzionare, ma adesso io ci metterò qua dentro tipo funky drums, vediamo che succede. Ok. Sbagliato, scusate. Ok. Tanto si incastra però. Vediamo se prende il piano elettrico e ci mettiamo anche un organo.
piano piano nasce. Sentiamo l'organo. Cos'è che c'è sotto? Ok, e questa, diciamo, intanto cala, però è sempre sperimentazione, in varie sperimentazioni, però vedete che, sentite che facciamo l'ultima e poi basta, poi vabbè, poi ce ne andiamo tutti a casa, che qua non si finisce più. Questa sezione qua secondo me vi scipperà tanto la testa che non ne farete più a meno. Possiamo mettere sempre fisarmonica e sentire come inizia. Poi vabbè, perché è in italiano l'ho scritto, quindi se noi cancelliamo e facciamo vi ricordate sempre come abbiamo imparato, ok? Lo possiamo tradurre così e con questo tasto ce lo andiamo a mettere qui, infatti, ok, giusto. Vediamo se l'ho preso attaccato. Vediamo se gli mettiamo jazz come... Ok? Quindi potete sperimentare all'infinito e di qua secondo me non ne riuscirete più. Bene, sicuramente la funzione che a me è piaciuta di più, anche perché mi ha preso veramente la testa e non sono riuscito a smettere finché non mi ha detto che c'era un sovraccarico di tracce, era la sezione, diciamo, DJ, perché è veramente pazzesca. Ovviamente siamo sempre agli arbori, è sempre una cosa di sperimentazione, quindi certe volte sbaglia le tonalità, i solisti non vanno ovviamente in coppia con gli accordi che sentiamo sotto, però c'è del buono, c'è delle cose che veramente sono veramente simpatiche, quindi mi è piaciuto un sacco. Cosa ne pensate? Quindi ragazzi, a questo punto, se vi è piaciuto questo video, se vi piace ovviamente questa sezione, questa playlist, fatelo sapere ai vostri amici che mi fate crescere. E in ultimo, se non l'avete ancora fatto, è il momento di iscriversi sul canale e azionare la campanella per ricevere notifiche dei video che posterò. Con questo vi saluto e vi mando un grande abbraccio.